C'è vicina! Cava sempre di più, cava sempre di più, è tutta sabbia lì sotto. La canetta tienila in bocca che ti serve da fare ossigeno. C'è una sciacoggino. C'è una sciacoggino. C'è una sciacoggino. C'è una sciacoggino. Quella è per appesantirti eh. Che tu non stai mai a mettere. Andiamo? C'è una sciacoggino. No, ma gli altri tre. Sono andati giù di là. Dai, mettiamoci intanto, devi metterci i piedi. Perchè hai paura di pensare in quel fondo eh? Eh, quello eh. Adesso tanto lui ce li spara via tutti. Ma da dove stai? Tutti. Le ritira via tutti quelli lì. Perché tutti? È un braccio. Questa è una sciacoggino. Questa è stata calda. Mi sei incastrato, lo stivare nel buco mi sei incastrato. No vai diritto, sono andati in su diritti, sono scesi di qua.